Presentati! Cosa ti piacerebbe fare? Cantare! Cantare! Cosa ti piacerebbe fare? Grazie a tutti When I look at you, I see forgiveness, I see the truth, you love me for who I am Like the stars or the moon, I ride there where they belong Fai un appello al pubblico per farti votare Ok, allora votateci perché questo è il nostro sogno da quando siamo piccole E ci piacerebbe entrare nel mondo dello spettacolo